Musica Salve a tutti ragazzi e bentornati da Ciccio Savo Siamo tornati su Dark Souls 3 E qui c'è un Ecclissi Io direi torniamo Qua dove abbiamo ucciso il primo boss E andiamo dell'altra cattedrale Quella Cioè la cattedrale Dove sta la vecchia che ci ha dato la Spandierazione Ok c'è del sangue qua Un messaggio che non voglio leggere Perché vedete che là c'è una scala dietro a lei C'è una scala raga No Non posso andare? No Non mi fa andare Leggo Rimpianto Perché non posso? Ah no posso Bug incredibili Signorina Tutto ok? Niente Tutto ok? Tutto normale? Perché ci sono le macchine sangue? Allora scusami Ce l'ho fatta Ah perché forse sono i cavalieri che si sono portati Fino a qua dentro Ma ok La mia teoria smontata così è benissimo E niente Allora andiamo alla nuova zona Allora queste sono le prigioni di Ritil Che è dove praticamente siamo stati negli ultimi due o tre episodi Prima di registrare insomma L'ho dovuto scoprire questo loco Perché non sapevo dove dovevamo andare Questo è quasi strano E ora scoprirete il perché Ok E fino adesso dove direte Che è successo? Niente Perché sono stato più veloce di loro Ma Mettete caso che loro Riescano a castare O a fare E' quello che vogliono Cretino E praticamente la mia vita Si abbassa Fino all'inverosibile Vedete Già ho perso qualcosa E oltretutto maledicono E intanto ho visto una cosa bruttissima Oltretutto mi vengano col segno dei Greenpeace E infatti vedete che adesso la mia vita è bassa E dopo un po' ritorna su però Dopo un po' ritorna Puttana Ecco Vedete? Stranissimo Veramente stranissimo Bevo Macchia di sangue Oh Queste sono le Le nostre amichette Potremmo Alla prima Tu che Vuoi posare tanto la furbetta Ma tanto furba non sei E' chiuso Ma c'è un drop E' chiuso ma c'è un drop Oh senti Senti Eh? Allora Ordine E basta Culo Oh no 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 Dai Quanti erano Tutti a abbracciare me Tutti a abbracciare me Me ne vado Me ne vado Scappo Scappo No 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 Fanno sanguinamento Merda Merda Sanguinamento Fancu Io mi sa che non ce l'ho le robe per il sanguinamento adesso Ma si ce l'ho Ce l'ho Ciccio Savo pieno di risorse Ecco qua Ecco qua Te piace? Tiè E' bella la compenetrazione degli oggetti Molto molto bella Ma sempre le stesse trappole fate? Come funziona qua? E non impari mai però Ciao Ciao Non l'ho presa mezza volta Non l'ho presa mezza La mia vita La mia vita La mia vita che se ne va Basta No No però L'arma lenta L'arma lenta Sono un coglione Quanto sono cretino Puttana Allora Quella là potenzialmente E' una trappola Così Leggetto Però E' infatti Però questo è scarso E muore Mamma mia che schifo Che fanno Che zona brutta Che zona malvagia Uno spiraglio di luce Che ricorda tantissimo L'entrata prima di Magiula Ok E' labirinto? Eh E' labirinto No però Non mi piace Dell'aria Con ste Con sti mostri qua No I carcerieri Proprio no Eh Oh Ah no Sono i carcerieri Ma non so quelli che me ne dicono Però Ok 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 Fermi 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 Calma Calma Il problema è solo La tizia quella che me ne dice Quest'altra Ordinaria amministrazione Non sei per niente Sospetto Guarda Ma proprio mai Ma proprio mai No No mimic Cattivo mimic Cattivo mimic Oh Un'altra scheggia Un'altra scheggia di Estus Eh dai Qua per la scaletta In velocità Che poi dovrebbe essere la stessa zona da cui Ca Oh Oh Porta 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 La porta Ok Ok Piano piano Vogliamo svegliarlo Anche se io credo che Ci tocca svegliarlo per forza Eh Vabbè Diamogli un buongiorno Un po' così Dai Vai Eh ha messo una mano Ha messo una mano Ma ha tolto mezza vita Con un'appoggiata di mano Eh Ciao Come va Non ti ho tolto niente Ti metterei a dormire di nuovo Sì Eh ragazzi Vabbè Tagliamo Fino all'inverosimile Sto pezzo Che pizza Oh Eh grazie però È sempre in mezzo all'Isebedei Guarda Oh Tanti topi Però anche tanti drop Vabbè Meglio i topi Che altro in realtà Piccone Cacchio ci faccio col piccone Qui non mi posso buttare Spero che ci arrivi in un altro modo Topi Ciao Ciao Torni in un colpo solo I topi venivano da qua Quindi probabilmente qua Ci sarà un tesoro incredibile Oh no Ci sono mamma e papà Mamma e papà Ciao mamma Ciao papà Ok Non mi incastrate però Non mi incastrate Per prendere gli escrementi Per prendere gli escrementi Ah no Eh beh Però questo combatte Che combatte Oh no Oh no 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 Frammento grande di Danide Sì No Sì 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 Aspetta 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 Io già Mi perdo Io perché mi devo perdere Perché mai io mi devo perdere Continuamente Qua su invece Che c'è di tanto Importante Oltre alle rane Perché lo sentite Che ci stanno Macchia di sangue Questo è buono Chiave della vecchia cella Quindi va a capire E questo non è buono E vi dirò il segreto Per chi non lo sa La catena È diversa Cosa? Cosa? Ah no Ok Ok No L'avevo sentito Oh L'ho presa Oh no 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 Non mi maledire Ehi Ehi No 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 È l'ultima cosa che voglio Proprio nella vita E se mi hai detto adesso Guarda mo E va sto fumetto Ok Andiamo a finire Quello che abbiamo iniziato Ah Oh no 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 Non di nuovo Ok Anello Dell'oscurità No no Non è un salto Che posso fare Fermi tutti Ciccio Strane idee in testa Purtroppo ci tocca andare di qua Siamo senza fiasche Senza nulla Ok Ok Piano piano Che è questa cosa Che cos'è Pietra del torso Eccola Ottiene torso di drago E rugito di drago Qui dicono scorciatoia Più avanti Ascensore E magari è uno Scorciatoia davvero Oh sì Oh sì Oh sì Oh sì Grazie Oddio Ma sto posto Fa schifo però Fa schifo forte Là c'è il drop Fermi tutti Faccio pulizia Faccio pulizia prima Tutta l'armatura di Alva Ho trovato L'armatura di Alva E questo che cos'è Brace Via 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 No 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 Apri Apri di corsa Apri di corsa Oh no Ho liberato il No Sono un coglione Sono un coglione Con la patente Sono un coglione Con la patente Sono un coglione Oh no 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 I drop Mi prendo i drop Ceneri Anello E si corre E si corre E si corre Si corre tantissimo Oh le mie anime Oh le mie anime Ma vieni fuori che c'è Vieni fuori che c'è il sole Vieni fuori che c'è il sole Vieni a uccidere tutte queste brutte persone Io me lo scappo intanto Scappo tantissimo No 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 Perché non te la prendi con loro Prenditela con loro Non con me Io non ho più vita Non ho più vita Me l'hanno procidata tutta Lasciatemi stare No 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 Cazzo No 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 Lasciami In pace Ti prego Oh Mi è morto Adesso si Adesso si Mi è morto È morto. Sono scappato da quel posto nefasto. Non ci tornerò mai più. Mai più. Ok. Capitale profanata. Datemi un falò. Datemi un falò. Il gargoyle. Sei un gargoyle. Molto brutto. Vieni qua che c'è spazio. Salve. Scenda giù. Oh ma... No ma lei è scarso. Ma lei è veramente scarso. Cazzarola se è scarso. Io stavo per preparare un qualcosa di mitico incredibile. Ma lei è veramente scarso. Mi spiace eh. Mi spiace di averla menata così però. Sinceramente. Ok. È bellissimo. È molto molto bello. E là c'è il falò. Come... Come faccio ad arrivare al falò? Lo vedo. Sta là. Vabbè. Per prima cosa proviamo a scendere. Voglio... Ah no. Eh beh. C'è un'altra scala. Eh. C'è un'altra scala. Ah. Sì. Stiracchiati. Un'altra scheggia addosso. Porca troia. Porca troia. Dai ma che figata. Che figata. Vabbè ragazzi. Il video vi finisce qua. Se il video vi è piaciuto lasciate un like. Commentate. Condividete. Iscrivetevi al canale. Passate anche sulla pagina di Facebook. Da Ciccio Savo è tutto. Ciao cari. Ciao. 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 Ciao.